Fratelli d'Italia, l'Italia se destra, e l'elmo di Scipio se cinta la testa, dove la vittoria le porga la chioma, che schiava di Roma, il Dio la creò. Non hai conquistato medaglie, ma il cuore della gente. Ora hai l'energia per ripartire. Grazie Fabio. Gillette Fusion ProGlide, ogni giorno una partenza vincente.